un cielo morto capo indiano che ore su indiano depresso dimmi che ore su ehi devi essere pratico capo indiano che ore su guarda che non mi sbaglio sono le 12.15 le 12.15 capo indiano fai una cosa un cielo morto chiama aquila rossa e dili di portarmi le sigarette dammi la mano le sigarette si aquila rossa si da le e come te ce l'ho morto già che stai chiama a passata solitaria e di venire oggi pomeriggio che ho bisogno di compagnia passata solitaria che stai chiama nuvola bianca di riversarla a segno quando chiama ah già che stai chiama a toro seduto e digli di venire stasera per la partita burraco la burraco a chi toro seduto toro seduto ma lo stavo chiamando acqua perché qua ce l'ho io e me e risparmio cosa scatta la risposta ehi stasera durato posso fare la telefona